Leggi questo testo e scopri una potente preghiera di fede e lode che può cambiare la tua situazione finanziaria. Con questa preghiera, migliaia di persone in tutto il mondo hanno già ottenuto ricchezze illimitate. Se hai fede in Dio e convinzione, questa preghiera può realizzare un miracolo finanziario immediato nella tua vita. Tutto ciò che devi fare è concentrarti con molta fede e fiducia e ripetere queste parole sacre. Ascolta solo e ricevi da Dio tutto ciò che ha riservato per te nella sua infinita misericordia e bontà. Quando preghiamo e chiediamo a Dio per la ricchezza, diventiamo umili, sinceri e aumentiamo sempre di più la nostra fede, capendo che ogni ricchezza viene da Dio e che senza di Lui nulla è possibile. Ascoltando questa potente preghiera una volta al giorno, le manifestazioni di cui hai bisogno per raggiungere la ricchezza desiderata accadranno naturalmente e molto rapidamente. Tutto ciò che devi fare è collegarti con il potere divino, avere fede e gratitudine. Questa preghiera ti aiuterà a fare proprio questo e i piani di Dio per la tua vita di prosperità, abbondanza e abbondanza inizieranno a manifestarsi. Quindi, rilassati, respira profondamente, calma il tuo cuore ed eleva i tuoi pensieri nella figura di Gesù Cristo, emanando sentimenti di gratitudine verso il cielo. Appena ti senti pronto, inizia questa potente preghiera e lascia che Dio apra tutte le porte della ricchezza divina nella tua vita. Dio, ti chiedo di concedermi saggezza e discernimento per usare saggiamente la ricchezza che fluirà nella mia vita. Possa aiutare gli altri, contribuire a opere di carità e diffondere la tua luce nel mondo. Che la mia vita sia una testimonianza vivente del tuo amore, della tua bontà e della tua generosità. Possa sempre ricordare che tutto ciò che ho viene da te e che devo essere grato per ogni benedizione ricevuta. Dichiaro che, da questo momento, la ricchezza divina inizia a fluire abbondantemente nella mia vita. Che le porte del successo, della prosperità e dell'abbondanza si aprano davanti a me e che possa godere di una vita piena e felice. Ti ringrazio, mio Dio, per tutto ciò che hai fatto nella mia vita e per tutto ciò che farai ancora. Che la mia fede in te sia rafforzata ogni giorno e che possa sempre confidare nella tua fedeltà e nel tuo amore. Così sia, nel nome di Gesù Cristo. Amen.